Ah, non ci provare. Tu prova a darci un capello a Nina mia che io ti rovino! Si chiama Anna. Io te vanno fuori di casa, ti ha capito? A me dormirò per le scale così faccio casa e bottega. Ma lo senti, papà? Lo sento, lo sento. Ma che state a fare, test dell'Amplifon? Ma se magna qua dentro, c'avemo fame! Che sarà bella fascia tosta, che sa 30 anni che magna sbafo! Beh, scusa se so tuo figlio. A 30 anni il figlio deve essere indipendente! Ma io sono indipendente, faccio quello che mi pare. No, tu una polica mi farai venire a me. E se 30 anni ancora vai in giro con la chitarra! Io a 30 anni c'avevo già due bancarelle, una de fusaglie e una de spuntature. Novel Cusin. Ma non c'è rispetto per nessuno! Oh, e fatemi magna a pace che tutta la mattina mi sto a sgolare su quel marciapiede. Mamma, lo sai che fa tuo figlio? Canta per strada e raccoglie le monetine. No! E vabbè, a cantare matrimoni si guadagna di più che non lo so. Ma mica è colpa mia se oggi non si sposa più nessuno. Dovrei cantare i divorzi, lo sai, so. Oh, che vergogna, per strada! Beh, ma era così per passare tempo. Piuttosto, vedo di una cosa importante. Sì, me fate parlare. Te ne vai, mi lasci camera tua, dai, dai, dai! Oh, ma questa andai trovata dentro un uovo te ne abbortò. Ma dice tutto a mamma, non me va a penà. C'ho il lavoro fisso, quasi. Oddio, che bello! E dove? Alla regione? Ma no, al ristorante dei genitori d'Adriana. Ah, allora? E meno male che gli dai una mamma qua, povera figlia. Che sgobba come un somaro! E che fa il coco, il cameriere? Che... Ma no, canto per i clienti, coi Rico, è fine settimana e cominciamo oggi! Oddio, che vergogna! Proprio sotto casa! Hai toccato a fondo, eh? E che coglione! Ah, Dario! Ascoltami bene. Io ho sgobbato per tutta la vita. Ho mangiato pane e cicoria. Ho messo su sta panetteria col solo pensiero da dare un futuro ai miei figli! E tu che fai? Mandi tutto l'aria perché non c'è voglia da fare niente! E mette Giannina a venne pagnotte, usiamo tutto sta carina quel grembiolino e lenti. Nina deve studiare! Mica devi nessuno come te. Ignorante come una scala. Ah, io sarei ignorante come una scala! Ignorante come una scala! Se lo senti come il mio primo figlio, quanto è ignorante! Quanto è ignorante! Voglio ricordare chi vedremo sul palco questa sera. Vuoi i nomi degli interpreti? Allora, avete già conosciuto Andrea Perrozzi nel ruolo di Dario, Elisabetta Tulli nel ruolo di Gabriella. Abbiamo Enrico D'Amore nella parte del miglior amico di Dario, Enrico. Poi c'è Adriana che è interpretata da Brunella Platanaia, l'eterna fidanzata di Dario. Poi abbiamo Alessandro Salvatori che interpreta una grande galleria di ruoli romani, come diceva Elisabetta, in un personaggio senza nome che abbiamo chiamato 100 voci, proprio perché cambia come un camaleonte e tutti i suoi personaggi ricordano qualcuno che abbiamo già conosciuto. Poi c'è il personaggio di Nina, la sorella di Dario, che è Eleonora Tata, già protagonista di Pippi Calzelunghe al Teatro Argentina quest'anno. E le sue due amiche, Iva e Sara, al secolo Tatiana Biagioni, Sara, e Roberta Marini, Iva. E Marco Rea nella losca parte di un agente immobiliare con altri lavori, il personaggio si chiama Mirko. Credo che ho detto tutti, mi sorprendo anche della mia memoria, ma insomma dopo un po' li ho imparati. Abbiamo una pedina fondamentale che è Fabrizio Angelini, che ha curato la regia e le coreografie, ha creduto nel progetto insieme a Gianfranco, quindi insomma è un onore per noi lavorare con lui. E Adriana non c'è? No, mia figlia oggi non si sentiva bene, ma mi tocca pure la servire a tavola. Strano perché Adriana ha una salute di ferro. E i nervi d'acciaio. E in cuore d'oro. La sorguri, pensavo che c'avevate una figlia, mica una veramenta. Non ho capito il cazzo. Non ha capita. No, non l'ho capita. E non capirò mai come ha fatto mia figlia a imbarcarsi con uno come te. E beh, se vede che c'ha gusto, è il gusto dell'orrido. Comunque meglio che stasera non c'è. Io manco io ho detto che veniva a stare qua, così se non mi convinci te posso andare via a chiarci senza farne l'affare d'estato. Sei più incoraggiante però, eh. Vabbè. Salguiri, che famo? Mi famo sentire qualche cosa del repertorio nostro? Che ne so, cantautori, blues, hip hop. Che? E ve lo potete scordare. Se ve va, vi do questa possibilità. Microfoni, strumenti, gente. E posso ne cantare, ma... c'è una condizione sola. E santa fa, come fosse nel 60 dovete suonare. Allora, se vi dovessi chiedere perché venire a vedere Sotto il cielo di Roma?
Beh, l'ha detto prima Elisabetta, anzi prima l'ha detto Enrico D'Amore. È vero. Perché ognuno di noi sul palco è uno di voi che dovrete venire a vedere questo spettacolo. E poi perché i sogni a volte sono belli anche quando sono piccoli. E qui ci sono dei bei sogni piccoli. E poi forse perché significa credere in una forma di teatro musicale che non è quella che va adesso per la maggiore, che è fatta di impianti enormi, grandissimi elementi scenici nei quali a volte l'interprete sparisce in proporzione. Qui non c'è nessun effetto speciale che non sia il talento degli attori. E un altro motivo per venire a vederlo è perché si ride molto e ci si commuove anche. Perfetto, grazie. Allora, Sotto il cielo di Roma. Che nel 2000 non riuscimo a respirare, qua fantasia di quell'anni là. Siamo cresciuti e non cambiamo, è scritto nel DNA che siamo romani della porta, quelli che alle donne gli aprono la porta e te pagà non fanno alla romana e tutte se sotto casa e vanno a pià. Noi siamo i trasteverini, quelli che non c'hanno un euro nei quadrini, ma lealtà e per sognare e basta de cantare. Oh, ma ricordate proprio due che venivano a cantare qua 10 anni fa? Oh? Ah sì? E mondo stanno? A Fatera di Ceci. E dove? Al Verano! Di amicizia siamo pronti a scarsotà, è quanto del più sacro e non se volti sopra. Non c'è un contratto più solenne da firma che stringe se la mano in completa onestà. La famiglia, l'amore, un po' non manca, se poi il lavoro non c'è sta, beh, si inventerà con la magia di quell'anni là. Siamo cresciuti e non cambiamo, è scritto nel DNA che siamo i romani della porta, quelli che alle donne gli aprono la porta e per pagare non fanno alla romana e tutte sere sotto casa e vanno a pià. Noi siamo i trasteverini, quelli che non c'hanno un euro nei quadrini, ma realtà e te sognà e basta e cantà. Siamo quelli che facevano estornelli. Basta prendere spunto da un paro d'occhi belli. Non hai capito, devi scendere dal tavolo. Dammi una parola che io ti cerchiamo sopra, una storia che è più lunga e ardimentosa della nascita di Roma. Senti un amore che fa rima cuore e sole, ma banale se te vedo, mo che t'ho davanti, me si è aperto tutto il cielo, inizia il temporale dentro al cuore desto a te, e la gente che scompare intorno a me, sei quello che vorrei fosse felice, sei la donna che aspetta. Siamo i romani della porta, quelli che alle donne gli aprono la porta per pagare non fanno alla romana e tutte sere sotto casa e vanno a pià. Noi siamo i trasteverini, quelli che non c'hanno un euro nei quadrini, ma realtà e per sognare e basta del cantare. Sotto il cielo di Roma, al Teatro della Cometa, fino al 18 aprile. Scena e fuori scena vi saluta. Appuntamento alla prossima settimana. Buio!